Non so se possa essere utile ma potrei decantarvi l'elenco dei comuni provincia per provincia che sono sotto i 5.000 abitanti, così se uno ha bisogno si ascolta. Velocemente inizio dalla provincia di Parma. La città metropolitana di Bologna parte da Gaggio Montano, Mordano, Castelguelfo di Bologna, Loiano, San Benedetto, Val di Sambro, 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 scusate, signorante, Grizana Morandi, Monghi d'Oro, Casal Fiumanese, Castel di Casio, Borgo Tossignano, Lizzano in Belvedere, Fontanelice, non ci vedo manco più, Castel Daiano, Camugnano, Castel del Rio. Passiamo alla provincia di Ferrara. A Ferrara sono pochi. Lago Santo, Voghiera, Goro, Iolanda di Savoia e Masi Torello. Forlice Sena, a Forlice Sena ce n'è qualcuno in più. Modigliana, Santa Sofia, Civitella di Romagna, Roncofritto famoso, no, Roncofredo. Sarsina, Sogliano e Rubicone, Borghi, Galeata, Rocca San Casciano, Verghereto, Montiano, Dovadola, Taredozio, Portico e San Benedetto, Premi il Cuore. Veniamo alla mia sempre amata Modena. Qui ce n'è un po'. Partiamo da Zocca, Bastiglia, Guiglia, Prignano sulla Secchia, San Possidonio, Montese, Camposanto, Fanano, Lama Mocogno, Sestola, Pieve Lago, Montefiorino, Palagano o Palagano, Frassinoro, Polinago, Fiumalbo, Montecreto, Rio Lunato, Piacenza, Piacenza ne ha un'esagerazione, Caorso, Al Seno, Ponte dell'Oglio, Corte Maggiore, Caragnano, Trebiense, Castellarquato, Vigolzone, Lugagnano, Valdarda, Bobbio, Alta Valtidone, Sarmato, Bettola, Ziano Piacentino, Calendasco, Gropparello, Pianello Valtidone, Travo, Gazzola, Vernasca, Agazzano, Villanova Sullarda, Ferriere, Farini, Besenzone, Morfasso, Coli, San Pietro in Cerro, Piozzano, Corte, Brugnatella, Ottone, Cerignale, Zerba. La mia non meno amata Ravenna, perché è un'altra delle città che io adoro, ne ha pochi, Solarolo, Sant'Agata sul Santerno, Casola Valsegno e Bagnana di Romagna. Poi abbiamo la mia immancabile Rimini, Saludecio, San Leo, Pennabilli, Montefiore Conca, Sant'Agata Feltria, Mondaino, Gemmano, Talamello, Monte Gridolfo, Maiolo, Casteldelci. E chiudo ovviamente con i vicini di Reggio Emilia, perché i reggiani sappiamo come sono considerati dei parmigiani, che hanno Casina, Toano, Vezzano sul Crostolo, Ventasso, Rolo, Carpineti, Canossa, Villa Minozzo, Viano, Baiso e Vetto. Ancora tanti auguri a tutti. Grazie.